Che vuoi da me oltre a ammazzarmi? Nulla di più. Ho questo, ho tutto. E non ti vergogni di agire diversa da tutti. Nulla vi è di vergognoso nell'amore dei congiunti. No, sorella, non togliermi l'onore di morire con te. Non morire con me e non far tuo ciò che non hai toccato. Basto io morire. E quale sarà la mia vita abbandonata da te? Chiedilo Creonte, è lui che ti è caro. Che vita sarà la mia senza di lei? Lei chi? Non dirlo. È come non fosse già più. Grazie. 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 Grazie.